30 sinistra 3 per 40 destra 3 30 sinistra 3 30 sinistra 3 subito destra 3 apre in sinistra 3 per destra 3 30 destra 3 40 sinistra 3 50 destra 3 20 sinistra 2 doppia molto lunga destra 5 50 alla zebra sinistra 2 per subito destra 3 destra 3 50 sinistra 5 al ride accendo sinistro al fine muro destra 5 sta interno al palo al palo sinistra 5 fine ride 50 destra 5 per subito sinistra 4 destra 3 scusa subito sinistra 4 200 vista al cartello destra 3 per accenno sinistro 50 al ponte destra 2 in sinistra 2 50 destra 5 per 40 sinistra 4 destra 3 sinistra 5 50 alla roccia destra 3 per 40 alla casa destra 3 in lungo sinistra 4 50 150 al rail sinistra destra 3 100 destra 3 100 destra 3 100 andrà in destra 3 sinistra 3 sinistra 3 30 in ritarda destra 2 accendo sinistro alla casa sinistra 3 80 al ponte destra 5 50 sinistra 5 alla casa 50 alla casa 50 destra 4 in sinistra 4 50 al verde sinistra 3 chiude destra 3 apre 150 a sinistra al palo 50 al palo 50 sinistra 4 in destra 4 100 al muro sinistra destra 3 100 destra 5 accendo sinistro al ponte 30 ritarda sinistra 3 lungo in destra 5 50 al rosa 30 al attenzione cicano entrata sinistra 5 sul ponte 50 al muro sinistra 3 per 30 destra 2 in sinistra 3 20 sinistra destra 4 20 sinistra 5 100 al ride ritarda destra 2 lunga 100 100 sacrifica destra 3 100 sacrifica destra 3 destra 3 sinistra 3 sinistra 2 per 30 destra 2 sinistra 2 50 sinistra 3 30 destra 3 sinistra 2 sinistra 3 in destra 3 50 al right destra sinistra 4 per 30 destra 2 in subito sinistra 3 150 al right sacrifica destra 5 sinistra 3 in destra 4 in sinistra 5 50 al palo sinistra 5 per 80 destra 6 in sinistra 6 al muro 100 sinistra 4 sinistra 4 in destra 2 20 sinistra 2 20 sinistra destra 2 30 al right sinistra 2 per accenno destro 30 destra 2 apre destra 2 apre 100 sacrifica destra 4 sinistra 3 destra 2 80 sinistra 3 per 80 sinistra 3 chiude sinistra 3 chiude in destra 3 al right destra 3 in 50 sinistra 3 lunga destra 5 70 alla casa sinistra 4 per 100 al palo sinistra 4 in destra 4 30 sinistra 5 150 al right destra 4 in sinistra 4 chiude sul ponte destra 4 in sinistra 4 50 stai largo destra 3 in sinistra 3 80 alla zebra sinistra 4 50 al cartello destra 5 in lungo sinistra 4 destra 4 100 al right destra 5 50 sinistra 6 in destra 6 al telefono sinistra 450 destra 5 per 50 alla casetta sinistra sinistra 5 per sinistra 6 100 destra 6 100 al paletto destra 4 in sinistra 3 attenzione chiude 2 per destra 3 doppia al muro sinistra 4 sinistra 3 100 all'albero sinistra 5 in destra 5 100 al muro tornante destro sinistra 4 50 al right destra 5 fine rail fine rail sinistra 2 lunga per 100 destra 4 150 fine rail sinistra 4 in destra 4 in sinistra 4 50 al muro destra 3 in sinistra 3 per destra 3 40 sinistra 5 vai orco cane sinistra 3 alš as